Presidente Serracchiani, dunque abbiamo fatto un altro passo avanti importante per la realizzazione della terza corsia. Sì, sono lavori importanti, vanno fatti anche speditamente e quindi oggi ho potuto sottoscrivere e firmare il progetto esecutivo del primo stralcio del secondo lotto e anche il bando di gara, il disciplinare e il capitolato d'appalto. Quindi la pubblicazione avverrà nei prossimi entro una decina di giorni e ci saranno poi a disposizione circa 45 giorni minimo per le aziende per poter partecipare alla gara. Un lotto complessivo di circa 9 chilometri per un valore di circa 100 milioni di euro. Dottor Castagna, quindi entro la fine dell'anno partiamo anche con questo sublotto. Quale è lo stato di avanzamento complessivo dei lavori? Cosa rimane ancora da fare? Quali sono i tempi previsti? Guardate, il tratto Portogruaro-Palmanova ormai con questa firma di stamattina del decreto di approvazione della progettazione esecutiva, dell'approvazione del bando di gara, potrà essere attivo come lavori a partire dall'inizio dell'anno prossimo e per i prossimi 3 anni. Quindi io direi che nel 2020-2021 tutta la tratta Portogruaro-Palmanova sarà completata con la terza corsia. Ecco, dopodiché rimane Portogruaro-San Donà di Piave. Dopodiché rimane Portogruaro-San Donà di Piave, che contemporaneamente in questi 3 anni abbiamo predisposto che vengano effettuati comunque, perché le risorse autovie le ha disponibili, tutti gli espropri, la sostituzione di tutti i cavalcavia e l'eliminazione delle interferenze, in maniera tale che quando saranno completato il tratto da Portogruaro a Palmanova si potrà iniziare immediatamente con i lavori anche per la tratta Portogruaro-San Donà di Piave. Quindi in un'ottica anche di limitare in qualche modo i disagi, cioè non si lavora su tutte le tratte contemporaneamente. Esattamente così, perché sennò sarebbe ingestibile la tratta con lavori contemporanei su 50 km di estesa autostradale.